La depressione che mantiene condizioni di instabilità sull'Italia si porterà nei prossimi giorni verso la Grecia. Sull'Europa centro-occidentale si instaurerà un promontorio anticiclonico che manterrà tempo stabile sulla nostra regione. Per sabato prevediamo bel tempo su pianura e costa con cielo prevalentemente sereno e poco nuvoloso. Cielo da poco nuvoloso variabile in montagna per qualche nuvolamento pomeridiano sulla fascia prealpina. Temperature massime attorno ai 25-26 gradi in pianura attorno ai 23-24 sulla costa dove soffriranno venti di brezza. Anche per domenica bel tempo con cielo prevalentemente sereno su bassa pianura e costa, poco nuvoloso sul resto della regione con qualche nuvolamento pomeridiano in Carnia e sulla fascia prealpina. Temperature massime ancora attorno ai 25-26 gradi in pianura attorno ai 23-24 sulla costa ancora con venti di brezza. Lunedì mattina variabilità e poi peggioramento del tempo con rovesci e temporali fino a martedì pomeriggio. Dall'Osservatorio Meteorologico dell'ARPA, Livio Stefanotto